Preghiera del mattino Padre Santo e misericordioso, oggi tu ci avvolgi della nuova luce del tuo Verbo che si è fatto uomo. Fa che nelle nostre opere risplenda il mistero della fede che rifugge nel nostro spirito. Te lo chiediamo per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Grazie a tutti.